Mice, sei pronto? E là tuca, e là? Mice, e là tuca, e tuca? E là, Mice? Drush! Drush! Bravo! Dove sia? Bravo! Eh no, me la devi portare! Me la devi portare! Vieni qua! Guarda quanto è bello qua! Vuoi correre un po' sulla neve? Dai, me la dai un pochino! E là? Eh no, se non me la dai non ce la butto più! Dai, o stai via? O stai via? O stai via? Ah, Mice, dai! Lasciamela! Allora, ne trovo un'altra! Eh, se non me la dai! Ne trovo un'altra meglio! Dove? Di qua c'erano! Non ci sono più! Dai, dammela! Ah, ecco, ho trovato una! E là! Vieni e corri sulla neve! Pronto? Dove sei? Pronto? Vieni! E là, Mice, vieni! Corriamo sulla neve! Ehi, Donizia! Bravo! La trovi? L'hai persa! Cerca, cerca! Persi, persi, Mice! Trovata! Bravo! E la tuca donizia! Bravo! Bravissimo! Dai, lascia la giù! Bravo, Micellino! Bravo! Eh no! Me la devi dare se vuoi che te la butto! Mice! Dai, dammela! Dammela! Mice! Non te la butto più, allora! Vabbè, ti butto quest'altra! L'ho trovata! Vieni! E là tuca, e là! E là! Doni sì! Doni sì! Bravo! Bravissimo! Ma lasciala a me! E' a me che me la devi dare! Dai, lasciala per terra! Dai, o stai via! O stai via! Rubata! E là! Doni sì! Aspetta che non te l'ho buttata ancora! Doni sì! Vai! Te l'ho buttata! Mice! Ma non sei stato attento per niente! Dai, ti butto questo! Da città! Dai, prendilo! Mice! C'è? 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 Doni sì! Dai, prendilo! Dai! Ah! Ha trovato la pigna! Dai, porta la pigna! Allora, una delle due! Mice! Porta qualcosa! Doni sì! Doni sì! E là tu che doni sì! L'hai trovato! Ma è pieno di neve! Dai! Porta il bastoncino! Portalo! Eh, ma non porti niente! Non hai portato niente! Non hai portato niente! Dove? Tersi, tersi! Dov'è? Dai, cercamolo insieme! Dov'è? Dov'è? Eccolo! E' questo! E' questo! Ma è un po' grosso, vero? E non lo puoi prendere! Allora, troviamo uno più piccolo! Ciacca! Guarda! Ho trovato questo! Questo è meglio? Vai! E qua! E c'è! Trovato? Dai! Ma cosa ti fermi? Insomma, non ti piace la neve! Ma è là! Mi c'è! Ma è qua! E' il bastone! Ti aveva buttato il bastone! Guarda! E' il bastone! E' questo! Vai! Trovato! Portalo! Bravo! Bravo, Michelino! Bravo! Dai, portalo qui! Allora? Dai! Corri un po' sulla neve! Piaghi, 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 piaghi! Piaghi, Michel! Piaghi, Michel! Piaghi! Niente, preferisce l'erba, vero? E' la tocca, è la! Vieni qua, vieni! E' la tocca per su, per su, per su! E' la tocca per su, per su, per su! Cosa cerchi? La pigna? Cosa cerca, Michel? La pigna? Dove è la pigna? E' dove? Opa! E' un altro cucciolino! Questo lo conosci, mi sa! Eh sì, si conoscono! Questa è Zara! Mecce, è la, è la! Ecco, ho trovato l'amica! Trovato l'amica? Non mi raffriate, ho qua! E' la, tu che è la, mecce, è la! Bravo! Come corrono? Sulla neve! Eh, questa è un'altra cosa, altro che il bastone! Grazie! Ma mi raffriate? Ti si appoznava, Nelly? Michi! Come i porcellini fanno! Che qua stava? No! E' la, tu che metzi, la? Bravo! Bravo! Sì, sì, sì.